Ci incontreremo un giorno sulla riva del mare, al far della sera, dopo aver per strade diverse in paesi lontani a lungo camminato. Nonostante gli anni e le vesti, dagli occhi luminosi, dagli occhi così chiari, sapremo riconoscerci. Allora, allora proprio come amici a lungo separati, ci abbracceremo ridendo, dandoci forti e calorosi colpi sulle spalle. Così, scuotendo via la polvere della strada, proseguiremo insieme l'ultima parte del cammino, sulla riva del mare, al far della sera.